a me accanto un po' di scarpe pure a me che rito vuoi scarpe? e tu sei l'uomo di avere le scarpe chi le non fatica vuoi scarpe? tieni che le cinque anni fa sono buone ancora ma ti hanno i buchi sotto oh e che vero? che ti guardano sotto le scarpe? tra l'acqua dentro i buchi e noi l'appiliamo ma oh mic, ci stanno i saldi che rito, oh mic, ci stanno i saldi e non ci vanno i soldi quando stanno i saldi pochi i soldi? ecco i saldi è vero, al mic stanno i saldi economico e commerciale quando è bravista è l'uizio mic, uscita tangenziale gasoria